Arrivati! Tutti amore! Tutti amore, mi devo fare un tuffo a balena in sovrappeso! Vai! No amore, io non scendo. Io non scendo, io rimango piantata qua per tutta la giornata. Che vuol dire che non scendi, amore? Amore, ma tu le hai viste a tutte queste? Le hai viste a queste femmine con questi culi perfetti? Ma che fanno palestra da quando sono nate? Stronche! Amore, smettila! Ma che siete uscite per rovinare la giornata a me? No amore, amore, smettila! Amore, ma guarda che pure tu... Amore, ti ricordo che tu quest'inverno hai fatto una dura lotta contro la cellulite, amore! E ha vinto lei! Ha vinto! Non è vero, non è vero! Amore, tu hai delle cosce che, come dire, sono artistiche, amore! Sono crespate, amore! Tu hai delle cosce tutte e tue personalizzate, amore! Amore, ma che dici? Ma guarda qua! Guarda che ho le ali! Ho le ali! E per andare a mare sciogliono le pinne! Io ho le ali! Amore, ti sei bevuta per un inverno la Red Bull? Mi sembra ovvio che spuntano le ali! Lo dice pure la pubblicità, amore, dai, amore! Amore, scusami! Ed è colpa mia se ho bevuto troppe Red Bull quest'inverno o è colpa tua! Colpa tua che mi hai fatto mangiare le pizze, i panini, i patatini, i coca-cola! Io sono un carboidrato vagante per colpa tua! No, noi non ci andiamo, amore, no! E tu rimani con me! No, amore, amore, dai, dai, dai! E allora dove ce ne andiamo? Mi ciparci da McDonald's! No! Così mi consolo!